Vai tra vai tra Attento, si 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 attento Boxati, boxati Come c***o ti ha gioinato a full Un pò più tardi vediamo Vado sul cartellone no? Si si, anch'io il godland per il cartellone Vai vai, io vengo con te che lo killiamo subito il piste Oh mio dio Dove è andato? Una è qua da me Ha trovato il pompa nuovo e ha one hit Qua sotto Pizzi Ok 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 L'altra è sopra con una cappella Non basta Se ho qua nascosto come se non mi finisce Ti dico Così facile? Madonna Col Piero questo Oh è andato da sinistra È in fondo a nord Ah no è un altro team attento Sì Giochiamo un attimo boxati sotto la chiave Te curati È che io ho solo il charge Vieni Vieni Adesso dice che è ancora qua su Sì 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 White Entrambi white Matte uno Non vedo l'altro 20 white Ok Ok Ma erano loro due Ah boh il team è di questo Ma manca uno Cioè Eh giù Te che li charge Bobbomb Ah l'hai sentito? C'è ancora un tipo Dove? È andato a prendere la carta Ti giuro Ah lo vedo Ma vincato Vincato white 34 white Full dentro Full dentro Sto scherzando Ma cosa c'è questo? No Ma che l'hai fatto? Ma un teater C'è la sua natura C'è la sua natura Di dentro Dio Ti ho visto andar giù qua Ho detto ma Prendi il loot suo Prendilo prendilo Ah è Rewyke Ok Ma che ti serve il refresh Ma che ti serve il refresh I won it quello Forza Nice C'è un rock Puoi andare c'è il teammate Sì sì andiamo Andiamo Quanto male il teammate Fine Sto vado a boxarietario Da Sto boxando da dietro Ok Curato One hit One hit C'è un altro team accanto C'è un altro team accanto C'è anche il violet Poi Poi lo piglio dai Ho buildato un attimo di qua Che è un po' Ma c'è gente in sti coni Vieni da me Vieni da me Forse è nel cono qui O nel cono dietro Lo provo a boxare Vai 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 Morto Sei stralotto Non so Mi sono curato Ok Ok Magari ci puoi andare dietro Ok vai Sì sì controlliamo Andate via Dietro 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 sento Ho preso il muro Ho preso il muro Se ne posso pompare uno hard Aspetta 105 Morto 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 Vai in test Vai sotto la di test Ho preso il muro Ho preso il muro Ho preso Ok ho fatto 100 100 Oh Oh Sto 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 C'è il shock White 33 Andiamoci Che altre shock Guarda qua Lo boxo Lo boxo Lo boxo Lo boxo Lo boxo Lo boxo Lo killo Lo killo Da me c'è un double spray facile Da me c'è un double spray Mura di 180 Guarda Vai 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 Apri Muori Muori Hai vinto Hai vinto Hai vinto Hai vinto con me di schiena Vedete sotto di noi Probabile No Non è che ti ho scammato Da me ce ne sono due sotto la scala One hit One hit Senta Altro hit E' il diamo su punta Sì sì Non è il top Lì Se le andiamo lì Ah ok Arrivo Vai trap vai trap Attento Sì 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 Attento Boxa ti boxa Altro hit Bellata L'ha lasciato Cacciare i miei bomb Io vecchio ci provo No Ancora Ricordare le sue paniche Ma questo Ha passeggiato Voleva medicarci No Sono troppo alti Oh no sono lì No un solo E' in full tarping E' in full tiraggio Ecco mi lancia Oh no Que cool E' colato E' colato Ma che è Floppe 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 Ah We don't are in like full shock Eh mi devo fare un altro Dov'è l'alessandro E' in full tiraggio Oh like Il tiraggio Sì No devo killarmi Non è quello Non è quello No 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 Non lo No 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 Grazie a tutti.